Buongiorno, oggi volevo parlarvi di free cooling. Si sente parlare di free cooling a tantissimi livelli, è un'applicazione estremamente interessante, ma in realtà di cosa si tratta? Parliamo di free cooling quando intendiamo un sistema di raffreddamento a basso consumo energetico. In pratica, quando si applica il free cooling? Molto spesso ci sono industrie di produzione che hanno necessità di raffreddare il proprio processo con temperature dell'acqua di raffreddamento piuttosto basse. Parliamo di 10, 15 gradi, 20 gradi. Sono condizioni che una torre evaporativa chiaramente non può soddisfare, parliamo della stagione calda, e tantomeno un sistema a radiatore, quindi a dissipatore ad aria. Ci vogliono per forza dei gruppi frigoriferi. Esistono però delle condizioni ambientali durante le stagioni fredde oppure durante le ore più fresche della giornata, durante le quali un gruppo frigorifero fondamentalmente è sprecato, perché con le condizioni ambientali che ci ritroviamo in quei particolari momenti potrebbe essere sufficiente un dry cooler, quindi un dissipatore. Quali sono i vantaggi di un raffreddamento in free cooling? Diciamo che chiaramente a livello di investimento è un qualcosa in più che dobbiamo andare a implementare nel nostro impianto. In sostanza, affiancare a un chiller un sistema di free cooling significa impegnare dei capitali per un oggetto che durante la stagione estiva probabilmente non ci serve. Durante la stagione invernale, però, questo ci consente di spegnere i chiller. Questo cosa comporta? Diciamo che se facciamo un bilancio grossolano, con un gruppo frigorifero avente un COP di 3, significa che a fronte di 90 kW termici dissipati abbiamo un assorbimento elettrico di 30 kW, più o meno. Di questi 30 kW, tipicamente 24-25 sono dedicati ai compressori frigoriferi che servono per raffreddare l'acqua. Nel caso del free cooling, questi 24-25 kW spariscono perché rimangono evidentemente i kilowatt dedicati alla ventilazione e i kilowatt dedicati alla pompa di circolazione dell'acqua. A questo punto è chiaro che andiamo a risparmiare molta energia elettrica per dissipare la stessa energia termica. Chiaramente, arrivati a questo punto, è facile fare due calcoli e cercare di capire quale possa essere il payback di un impianto di free cooling. Diciamo che esistono parecchie applicazioni dove il free cooling è decisamente una scelta ottima. Ovviamente dipende dalle latitudini. Più ci troviamo in paesi tendenzialmente freddi o che hanno un periodo freddo piuttosto lungo, più facile sarà ripagarsi dell'investimento del free cooling. L'argomento è estremamente interessante. Se volete possiamo approfondirlo. Buona giornata e grazie.